ma che tocca papi? si te lo dico io sei pronto? sei pronto? andiamo al bullicame sei pronto? ci ha partito la tua ore andiamo al bullicame ma sborda in bocca andiamo all'eterno di papi no? ma non c'ha le sordi ti puoi affidare le mignotte aspetta pure il cecio c'è pure la francesca ma non c'ho voglio da affatto il suolo di merda no? come guarda? schiazzo per gridare subito ma se l'altra volta già me lo tocchiazza guarda che mi devi da già venire su una piazza del comune su una piazza del comune sull'altra volta su una piazza del comune mi hai dato una cosa ma che vuoi? devi mettere le mani addosso devi mettere le mani addosso devi mettere le mani addosso e non so tu non capisci il cazzo del comune ma dove vai di qui? per merda ma tu un ragazzo non ce ne sto più ma mia ragazza ti piace la merda oh ma non ti permette di affendere la mia ciao ciao ciao